Ciao, eccoci ritrovati a Verbagna Pallanza, sul lago Maggiore. Pallanza è una località amabile e turistica. D'estate, i residenti e i turisti amano godere del lungo lago passaggiando o assaporando qualcosa in uno dei bar e ristoranti. Nei momenti di calma come questo, invece, c'è chi ne approfitta per godersi Pallanza in tranquillità. C'è chi canta spensierato, ad esempio. C'è chi canta spensierato. C'è chi si riserva uno specchio d'acqua privato. Hai ragione, scusa il disturbo. C'è chi canta spensierato. C'è chi canta spensierato. A Pallanza c'è anche un'area relax. C'è chi canta spensierato. C'è chi canta spensierato. C'è chi si ritrova con gli amici. C'è chi canta spensierato. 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 C'è chi canta spensierato.